Girmek Accedere Girmek Accedere Girmek Accedere Girmek Accedere Inanmak Credere Inanmak Credere Inanmak Credere Inanmak Credere Not Nota Not Nota Not Nota Not Nota Curs Corso Curs Corso Curs Corso Curs Corso Col Manica Col Manica Col Manica Col Manica Gol Punto Goal Punto Goal Punto Goal Punto Attività Comerciale Attività Comerciale Attività Comerciale Attività Comerciale forno esame onesto accedere credere not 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 corso corso manica gol punto attività commerciale forno forno esame esame onesto attraverso attraverso sohbet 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 sopra umano ripetere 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 tribunale mahkeme tribunale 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 eklemek inserisci eklemek inserisci eklemek inserisci arkasinda dietro a arkasinda dietro a arkasinda dietro a karishisinda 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 attraverso sohbet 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 inserisci inserisci eklemek inserisci arkasinda arkasinda dietro a arkasinda dietro a sin karo sin karo sin karo sin karo shulgan patsuh shulgan patsuh shulgan patsuh Pazzo Male Ani Improvviso Ani Improvviso Ani Improvviso Subai Ufficiale Subai Ufficiale Subai Ufficiale Subai Ufficiale Ucciurtima Aquilone Ucciurtima Aquilone Ucciurtima Aquilone Ucciurtima Aquilone solitario, özgürlük, la libertà, özgürlük, la libertà, özgürlük, calore, atmak, gettare, atmak, gettare, atmak, gettare, atmak, gettare, atmak, gettare, sayın, karo, sayın, karo, çılgın, pazzo, çılgın, pazzo, canını yakmak, male, canını yakmak, male, ani, improvviso, ani, improvviso, subay, ufficiale, subay, ufficiale, uçurtma, aquilone, uçurtma, aquilone, yalnız, solitario, özgürlük, la libertà, özgürlük, la libertà, sıcaklık, calore, sıcaklık, calore, atmak, gettare, atmak, gettare, atmak, gettare, hile, trucco, qula, trükką, needle, trucco, Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Kebuk Conchiglia Kebuk Conchiglia Kebuk Conchiglia Kebuk Conchiglia Vaso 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 Cule Torre Cule Torre Cule Torre Cule Torre Cia-pras Attraversare Cia-pras Attraversare Cia-pras Attraversare Cia-pras Attraversare Biumek Crescere Biumek Crescere Biumek Crescere Biumek Crescere Naked Contanti Naked Contanti Naked Contanti Naked Contanti Savaş Batalha Savaş Batalha Savaş Batalha Savaş Batalha Uçak Uçak Aereo Uçak Aereo Uçak Aereo Uçak Aereo Farfalla Farfalla Cabuc Conchiglia Cabuc Conchiglia Vazo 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 Biumek Crescere Crescere Savaş Oçak Savaş Savaş Batalha Savaş aereo ucciac aereo tabangia pistola tabangia pistola tabangia pistola tabangia pistola giumle condanna frase giumle condanna frase giumle condanna frase ciare cura ciare cura ciare cura ciare cura cura capuletmec accettare capuletmec accettare capuletmec accettare capuletmec accettare chiosh cieco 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 bagnato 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 giro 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 kip ponte kip ponte kip ponte kip ponte gums argento gums argento gums argento gums argento günlük diario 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 tabanca pistola tabanca pistola gium gium condanna frase gium condanna frase ciare cura ciare cura diario accettare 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 cura cieco cura cieco sudda si sud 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 giro köprü ponte gümüş argento günlük diario kaya rocce kaya rocce rocce kaya rocce yetanak talento yetanak talento yetanak talento yetanak talento hata sbaglio hata sbaglio hata sbaglio hata sbaglio hata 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 aptal stupido aptal stupido uygulama pratica uygulama pratica uygulama pratica uygulama pratica geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare can vivo can vivo can vivo can vivo takibet seguire takibet seguire takibet seguire takibet seguire anlaşmak essere d'accordo anlaşmak essere d'accordo anlaşmak essere d'accordo anlaşmak essere d'accordo kaya rocce kaya rocce yetanek talento hata sbaglio hata sbaglio düz dritto düz dritto aptal stupido aptal stupido uygulama pratica uygulama pratica geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare can vivo can vivo takibet takibet seguire takibet seguire annaşmak essere d'accordo annaşmak essere d'accordo an an momento momento an momento an momento seyahat viaggio seyahat viaggio seyahat viaggio seyahat viaggio a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno zero doppia change verif do 6 ip sent i Recinto Caricatore Cartone animato Caricatore Cartone animato Bic Grande Bic Bic Grande Bic Grande Bic Lana Jullo Rotolo Jullo Rotolo Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare An Momento An Momento Seahat Viaggio Seahat Viaggio Dönüş Ritorno Dönüş Ritorno Shift Doppio Shift Doppio Doppio Rit Recinto Rit Recinto Caricatore Cartone animato Cartone animato Cartone animato grande lana rullo rotolo rullo rotolo rilassare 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 o o o o o mi dè stomaco mi dè stomaco mi dè stomaco yitarli abastanza zaten zaten salvaggio candela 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 temal elementare temal elementare temal elementare temal elementare obiettivo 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 os mente us mente us mente us mente pesale pisello pesale pisello pesale pisello pesale pisello o o o mi dee stomaco mi dee stomaco yitarli abbastanza yitarli abbastanza zaten già zaten già selvaggio candela elementare obiettivo obiettivo us mente us mente bizale pisello bizale pisello yüksek sesle a voce alta yüksek sesle a voce alta yüksek sesle a voce alta clinica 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 vela vela Giacchia, vela, arcafon, sfondo, arcafon, sfondo, arcafon, sfondo, dostluk, amicizia, dostluk, amicizia, dostluk. Amicizia, dostluk, amicizia, açık, chiaro, açık, chiaro, alan, campo, alan, campo. Alan, campo, alan, campo, cilek, fragola, cilek, fragola, cilek, fragola, cilek, fragola. Akul, intelligente, akul, intelligente, akul, intelligente. Oldukça, abastanza. Oldukça, abastanza. Oldukça, abastanza. Oldukça, abastanza. Yükseksesle. A voce alta. Yükseksesle. A voce alta. Klinik. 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 Yelken. Vela. Yelken. Vela. Arcafon. Sfondo. Arcafon. Sfondo. Dostluk. Dostluk. Amicizia. Dostluk. Amicizia. Acik. Chiaro. Acik. Chiaro. Alan. Campo. Alan. Campo. Cilek. Cilek. Fragola. Acal. Intelligente. Acal. Intelligente. Oldukça. Abbastanza. Oldukça. Abbastanza. Marangos. Falegname. Marangos. falegname caccia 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 allievo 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 menzogna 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 gentile chibar gentile chibar gentile avanti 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 genc adolescente bosch inattivo bosch inattivo bosch inattivo bosch masticare cineme masticare marangos falegname marangos falegname av caccia allievo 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 gentile gentile chibar gentile unda avanti avanti unda avanti genc adolescente genc adolescente bosch inattivo bosch inattivo cineme masticare cineme masticare bojek insetto bojek insetto bojek insetto telle pazzo telle pazzo telle pazzo telle pazzo burush orgoglio burush orgoglio gurush Orgoglio Orgoglio Madde Importa Madde Importa Madde Importa Madde Importa Ladro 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 Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Davetiye Invito Davetiye Invito Davetiye Invito Davetiye Invito Sorpresa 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 stanco gesto bojek bojek insetto tele pazzo orgoglio madde importa madde importa persons ladro ladro kaybetemek perdere kaybetemek perdere daveti invito daveti invito surprise sorpresa surprise sorpresa jorgon stanco jorgon stanco gesto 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 riva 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 ine ago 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 ine ago ine ine ago garip garip strano garip strano garip strano garip strano lotto lotto topnak tempio topnak tempio topnak tempio topnak tempio urmak battere urmak battere urmak battere urmak battere kaymak diapositiva kaymak diapositiva kaymak diapositiva kaymak Diapositiva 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 Parcia, pezzo, parcia, pezzo. Cutlmak, aderire. Cutlmak, aderire. Cutlmak, aderire. Cutlmak, aderire. Ödünç vermek, prestare. Zincir, catena. Zincir, catena. Zincir, catena. Zincir, catena. Patron, capo. Arasında, tra. tra Kimse Nessuno Kimse Nessuno Kimse Nessuno Kimse Nessuno Ortolama Medie Ortolama Medie Ortolama Medie Ortolama Medie Sabun Sapone Sabun Sapone Sabun Sapone Sapone Parlaklık Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Splendere Annamuna gelmek Significare Annamuna gelmek Significare Annamna gelmek Significare Annamna gelmek Significare Katılmak Aderire Katılmak Aderire Ödünç vermek Prestare Ödünç vermek Prestare Zingir Katena Zingir Katena Patron Capo Patron Capo Arasında Tra Arasında Tra Kimse Nessuno Kimse Nessuno Ortalama Media Ortalama Media Sabun Sapone Sabun Sapone Parlaklık Splendere Parlaklık Splendere Annamna gelmek Significare Annamna gelmek Significare Cullen Dispessore Cullen Dispessore Cullen Dispessore Cullen Dispessore Cullen Cervello Cervello Bein Cervello Bein Cervello Gazete Giornale Gazete Giornale Gazete Giornale Gazete Giornale Zeki Intelligente Zeki Intelligente Zeki Intelligente Zeki Öksürk Öksürük Tosse Öksürük Öksürük Tosse Sys Nebbia Sys Nebbia Sys Nebbia Sys Nebbia Da Montagna Da Montagna Da Montagna Da Montagna Sangue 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 Usio Secolo Usio Secolo Usio Secolo Secolo Güç Energia Güç Energia Güç Energia Güç Energia Güç Spessore Bein Cervello Bein Cervello Gazete Giornale Gazete Giornale Zeki Intelligente Zeki Intelligente Oksürük Tosse Oksürük Tosse Sys Nebbia Sys Nebbia Da Da Montagna Da Montagna Montagna Da Can Sangue Can Sangue E Yuzio Yuzio Secolo Güç Energia Güç Energia Melek Hangelo Melek Hangelo Melek Hangelo Melek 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 Hangelo Kutub Polo Kutub Polo Kutub Polo Kutub Polo Sys Voci Sys Voci Sys Voci Sys Voci Modellipara Moneta Modellipara Moneta Modellipara Moneta Modellipara Moneta Gelijek Futuro Gelijek Futuro Gelijek Futuro Gelijek Futuro Dilek Desinario Gimnastik Palestra Gymnastic Palestra Gymnastic Palestra Cauga Combattimento Cauga Combattimento Cauga Combattimento Cauga Combattimento Jansh Falso Jansh Falso Yanlış Falso Yanlış Falso Mükemmel Eccellente Mükemmel Eccellente Mükemmel Eccellente Mükemmel Eccellente Melek Melek Kutub Polo Ses Voce Ses Voce Modellipara Muneta Modellipara Muneta Gelijek Futuro Gelijek Futuro Dilek Desiderio Dilek Desiderio Gymnastic Palestra Gymnastic Palestra Kauga Combattimento Kauga Combattimento Janj Falso Janj Falso Mikaemel Eccellente Mikaemel Eccellente Örnek Esempio Örnek Esempio Örnek Esempio Örnek Esempio Trimunj Escalata Trimunj Escalata Trimunj Escalata Trimunj Escalata Kodjama enorme. Asensos. Sollevamento. Asensos. Sollevamento. Asensos. Sollevamento. Asensos. Sollevamento. Tepe. Collina. Tepe. Collina. Tepe. Collina. Collina. Muainetmek. Esaminare. Muainetmek. Esaminare. Muainetmek. Esaminare. Muainetmek. Esaminare. Donlok. Noioso. Donlok. Noioso. Donlok. Noioso. Donlok. Noioso. Arco. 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 Barmak. Abbaiaare. Barmak. Abbaiaare. Abbaiaare. Barmak. Abbaiaare. Abbaiaare. Eski. Antico. Eski. Antico. Antico. Eski. Esempio. Esempio. Tırmınış. Scalata. Tırmınış. Scalata. Koguama. Enorme. Koguama. Enorme. Asansör. Sollevamento. Asansör. Sollevamento. Tepe. Collina. Tepe. Collina. Muayene etmek. Esaminare. Muayene etmek. Esaminare. Donlok. Noyoso. Donlok. Noyoso. Yay. Arco. Yay. Arco. Barmak. Abbaiaare. Barmak. Abbaiaare. Eski. Antico. Eski. Antico. Hakim. Giudice. Hakim. Giudice. Hakim. Giudice. Hakim. Giudice. Hapis. Haris. Trigione. Haris. Trigione. Haris. Trigione. Özellikle. Particolarmente. Özellikle. Particolarmente. osallikle, particolarmente, osallikle, particolarmente, numune, campione, numune, campione, numune, campione, inferno. Gehenna Inferno Gehenna Inferno Gehenna Inferno Soa Cipolla Soa Cipolla Soa Cipolla Soa Cipolla Jok Nessuna Jok Nessuna Jok Nessuna Jok Nessuna Ganclic Giuventù Ganclic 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 GIOVENTÙ STRUTTURA STRUTTURA CAMPAGNA GIUDICE HAKIM GIUDICE HAPIS TRIGIONE HAPIS TRIGIONE ÖZALLIKLE PARTICOLARMENTE ÖZALLIKLE PARTICOLARMENTE NUMONE CAMPIONE NUMONE CAMPIONE GEHENNA INFERNO GEHENNA INFERNO SOA CIPOLLA SOA CIPOLLA YOK NESSUNA YOK NESSUNA GENÇLIK GIOVENTÙ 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 CAMPANA YOK ALTEZNA YOK ALTEZNA YOK ALTEZNA YOK ALTEZNA Yükseklek, altezza, index, indice, index, indice, index, indice, tohum, seme, tohum, seme, tohum. Seme, tohum, seme, juzdan, portafoglio, juzdan, portafoglio, juzdan, portafoglio, bill, certo, bill, certo. Belli, certo, bill, certo. Kainama, bollire. Kainama, bollire. Kainama, bollire. Kainama, bollire. Chir, poesia. Chir, poesia. Chir, poesia. Chir, poesia. Yumuşak. Morbido. Yumuşak. Morbido. Yumuşak. Morbido. Adichekmek. Soffrire. Adichekmek. Soffrire. Adichekmek. Soffrire. Adichekmek. recuperare altezza indice seme portafoglio belli bollire bollire poesia morbido agi çekmek soffrire kurtarmak recuperare kurtarmak recuperare educare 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 da Olmada senza Olmada senza Olmada Senza Olmada Senza Saldr Attacco Saldr Attacco Saldr Attacco Saldrı. Attacco. Termine. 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 Birlik. Unione. Birlik. Unione. Birlik. Unione. Birlik. Unione. Dün. Noz. Dün. Noz. Dün. Noz. Görme. Vista. Görme. Vista. Görme. Vista. Görme. Vista. Universite. Università. Universite. Università. Universite. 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 Università. tazè, fresco, tazè, fresco, tazè, fresco, tazè, fresco. Eğitim vermek, educare, damber, da, olmadan, senza, olmadan, senza, saldır, attacco, saldır. Attacco. Termine. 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 Birlik. Unione. Birlik. Unione. Dün. Nozze. Dün. Nozze. Görme. Vista. Görme. Vista. Universite. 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 Tazè. Fresco. Tazè. Fresco. Eksiklik. Mancanza. Eksiklik. Mancanza. Eksiklik. Mancanza. Duzanne. Ordinato. Duzanne. Ordinato. Duzanne. Ordinato. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Düzeltmek. Fissare. Düzeltmek. Fissare. Düzeltmek.plemek. Aspettarsi. Biclemek. Aspettarwan. Beklemek Aspettarsi Beklemek Aspettarsi Orta Medio Orta Medio Orta Medio Orta Medio Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Şüphe Dubio Şüphe Dubio Şüphe Dubio Şüphe Dubio Bekci Guardia Bekci Guardia Bekci Guardia Bekci Guardia Borciulu Dovere Borciulu Dovere Borciulu Dovere Borciulu Dovere Exiklik Mancanza Mancanza Exiklik Mancanza Düzenli Ordinato Düzenli Ordinato Kahraman Eròi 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 Düzeltmek Fissare Düzeltmek Fissare Beklemek Aspettarsi Beklemek Aspettarsi Orta Orta Medio Orta Medio Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Schupe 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 Dubbio Bekci Bekci Guardia Bekci Bekci Guardia Borciulu Dovere Borciulu Dovere Küçük Minore Küçük Minore Küçük Minore Küçük Minore Ha Locanda Ha Locanda Ha Locanda Ha Locanda Bellek Memoria Bellek Memoria Bellek Memoria Bellek Memoria Mosh Stipendio Mosh Stipendio Mosh Stipendio Mosh Stipendio Sözük Dezionario Sözük Dezionario Sözük Dezionario Sözük Dezionario Sert Difficile Sert Difficile Sert Difficile Sert Difficile Alk Peso Alk Peso Alk Peso Alk Peso Vard Vardy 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 Böyle Kome Böyle Kome Kome come Yükselmek Salire Küçük Minore Ha Locanda Ha Locanda Bellek Memoria Bellek Memoria Maaş Stipendio Maaş Stipendio Sözök Dizionario Sözök Dizionario Sert Difficile Sert Difficile Arnk Peso Arnk Peso Vade Vade Valle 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 Come Böyle Come? Yükselmek Salire Yükselmek Salire Yai gön Molto diffuso Yai gön Molto diffuso Yai gön Molto diffuso Yai gön Molto diffuso Bilgi vermek Far sapere Bilgi vermek Far sapere Bilgi vermek Far sapere Bilgi vermek Far sapere Görüntü Immagine Görüntü Immagine Görüntü Immagine Görüntü Immagine Electrico Merakli Curioso Miracle Curioso Miracle Curioso Miracle Curioso Yaimac Bruciare Yaimac Bruciare Yaimac Bruciare Yaimac Bruciare Corco Paura Corco Paura Corco Paura Corco Paura Benzar Simile Benzar Simile Benzar Simile Benzar Simile Capace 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 Vasto Vasto Muazzam Vasto Yaigin Molto diffuso Yaigin Molto diffuso Bilgi vermek Far sapere Bilgi vermek Far sapere Görüntü Immagine Görüntü Immagine Elektric Elektrik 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 Miracle Curioso Miracle Curioso Curioso Yaimac Bruciare Yaimac Bruciare Corco Paura Corco Paura Benzar Simile Benzar Simile Yapabilmek Capace Yapabilmek Capace Muazzam Vasto Muazzam Vasto Itaat Etmek Obbedire Itaat Etmek Obbedire Itaat Etmek Obbedire Itaat Etmek Obbedire Merak Etmek Meravigliarsi Merak Etmek Meravigliarsi Merak Etmek Meravigliarsi Merak Etmek Meravigliarsi Orma Foresta Orma Foresta Orma Foresta Orma Foresta Bölüm Dipartimento Bölüm Dipartimento Bölüm Dipartimento Bölüm Dipartimento Yeah Nipote Yeah Nipote Yeah Nipote Yeah Nipote Preparare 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 Interesse Interesse Gerçek Effettivo Gerçek Effettivo Gerçek Effettivo Gerçek Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Whizik Fiziksel Fiziko Fiziksel Fiziko Fiziko Fiziksel Setic Fiziko Fiziksel Fiziko Itaat Etmek obbedire itaat etmek obbedire merak etmek meravigliarsi merak etmek meravigliarsi orma foresta orma foresta bölüm dipartimento bölüm dipartimento nipote nipote hazırlama preparare hazırlama preparare faz interesse faz interesse gerçek effettivo gerçek effettivo derghi rivista derghi rivista fiziksel fisico fiziksel fisico kavanoz vaso kavanoz vaso vaso kavanoz vaso başka yard altrove başka yard altrove başka yard altrove başka yard altrove üstelik hanke üstelik hanke üstelik hanke üstelik hanke sar sordo sar sordo sar sordo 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 endiceli ansioso endiceli ansioso endiceli ansioso endiceli ansioso rahat confortevole rahat confortevole rahat confortevole rahat fabbrica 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 edul premio edul premio edul Premio, ödül, premio, şekil, forma, şekil, forma, şekil, forma, şekil, forma. Bu nedenle, perciò, bu nedenle, perciò, bu nedenle, perciò, kavanoz, vaso, kavanoz, vaso, başka yerde, altrove, Başka yerde, altrove, üstelik, hanke, üstelik, hanke, sağar, sordo, sağar, sordo, endişeli, ansioso, endişeli, ansioso, rahat. Confortevole, rahat, confortevole, fabbrica, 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 ödül, premio, ödül, premio, şekil, Forma, şekil, forma, bu nedenle, perciò, bu nedenle, perciò, Diffusione Diffusione Accent Accent accento hanus ancora hanus hanus ancora hanus ancora kadın femmina fenmina kadın femmina kadın femmina kürk belliccia kürk belliccia kürk belliccia kürk belliccia milyon milione altında altında hızlı rapido hızlı rapido hızlı rapido hızlı rapido accento hänus ancora hänus altında sotto hızlı hızlı rapido hızlı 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 toplamak raccogliere toplamak raccogliere toplamak raccogliere maceravavventura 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 nefes e respiro nefes e respiro nefes e respiro nefes e respiro Saril Costa Saril Costa Saril Costa Saril Costa Canon Legge Canon Legge Legge Canon Legge Ikidefa Due volte Ikidefa Due volte Ikidefa Due volte Ikidefa Due volte Octi Attivo Octi Attivo Irme Aritmek Fusione Irme Aritmek Fusione Minnk Minuscolo Minnk Minuscolo Dename Tema Dename Tema Toplamak Raccogliere Toplamak Raccogliere Magera Avventura Magera Avventura Nefes Respiro Nefes Respiro Saril Costa Saril Costa Canon Legge Canon Legge Ikidefa Due volte Ikidefa Due volte Cemr Fango Cemr Fango Cemr Fango Cemr Fango Yarish Gara Yarish Gara Yarish Gara Yarish Gara Mümkün Possibile Mümkün Possibile Mümkün Possibile Mümkün Possibile Mart Marz Mart Marzo Mart Marzo Mart Marzo Demiriol Rotaya Demiriol Rotaya Demiriol Rotaya Demiriola rotaia, sessuzlik, silenzio, sessuzlik, silenzio, sessuzlik, silenzio, sessuzlik, silenzio, Öllemek. Evitare. Öllemek. Evitare. Öllemek. Evitare. Öllemek. Evitare. Chemik. Osso. Chemik. Osso. Chemik. Osso. Chemik. Osso. Chemik. osso romantico teliche pericolo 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 fango fango yarış gara yarış gara mümkün possibile mümkün possibile mart marzo mart marzo demiryol rotaya demiryol rotaya sessizlik silenzio sessizlik silenzio öllemek evitare öllemek evitare chemik osso chemik osso romantik romantik romantico romantik romantico teliche pericolo teliche pericolo cut piegare cut piegare cut piegare cut piegare ников nyarisma concorso nyarisma concorso nyarisma concorso Gerceklestirmek, rendersi conto. Gerçekleştirmek e rendersi conto. Kutsamak. Benedire. Kutsamak. Benedire. Utangaç. Timido. Utangaç. Timido. Neden? Ragionare. Neden? Ragionare. Neden? Ragionare. Teknoloji. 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 cenac ciotola merchese centrale merchese centrale merchese centrale merchese centrale ciascite vario ciascite vario ciascite vario cat piegare cat piegare mercheseini concorso concorso a rendersi conto benedire timido timido neden ragionare neden ragionare tecnologia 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 ciotola ciotola merchese centrale merchese centrale cecite vario cecite vario penne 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 avvolgere period da qualche parte period da qualche parte period da qualche parte period evidenziare vurgulamak evidenziare vurgulamak evidenziare bölmek dividere bölmek dividere bölmek dividere bölmek dividere yerine anziché yerine anziché yerine anziché yerine anziché gevşek sciolto gevşek sciolto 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 annunciare iliski relazione iliski relazione iliski relazione iliski RELAZIONE GIL PELE GIL PELE SARMAC AVOLGERE SARMAC AVOLGERE BIR YERDE DA QUALCHE PARTE BIR YERDE DA QUALCHE PARTE VURGULAMAC EVIDENZIARE VURGULAMAC EVIDENZIARE BÖLMEK DIVIDERE BÖLMEK DIVIDERE YERINE ANSI KE YERINE ANSI KE GEVŞEK SHOLTO GEVŞEK SHOLTO KAPLUMBA TARTARUGA KAPLUMBA TARTARUGA DURMAC ANNUNCIARE DURMAC ANNUNCIARE ILISKI RELAZIONE ILISKI RELAZIONE BÖLUM KAPITOLO BÖLÜM CAPITOLO BÖLÜM CAPITOLO BÖLÜM CAPITOLO SHAFAK SHAFAK ALBA SHAFAK ALBA SHAFAK ALBA SHAFAK CORAGGIOSO DEVAMET CONTINUA DEVAMET CONTINUA DEVAMET CONTINUA DEVAMET CONTINUA AFFETMEK PERDONARE AFFETMEK PERDONARE AFFETMEK PERDONARE AFFETMEK PERDONARE DUA ETMEK PREGARE DUA ETMEK PREGARE DUA ETMEK PREGARE Dua etmek. Pregare. Bașarmăt. Raggiungere. Bașarmăt. Raggiungere. Bașarmăt. Raggiungere. Görev. Compito. Görev. Compito. Görev. Compito. Görev. Compito. Asaltmak. Diminuire. Asaltmak. Diminuire. Asaltmak. Diminuire. Diminuire. Capsam. Scopo. Capsam. Scopo. Capsam. Scopo. Capsam. Scopo. Bălum. Capitolo. Bălum. Capitolo. Capsam. Sfăc. Alba. Alba. Shafac. Alba. Alba. ithm. Capsam. Corangioso. Capsam. Curagioso. Devamăt. Continua. Devamăt. continua affetemek perdonare affetemek perdonare dua etmek pregare dua etmek pregare bașarmat raggiungere bașarmat raggiungere görev compito görev compito asaltmak diminuire asaltmak diminuire kapsam scopo kapsam scopo doğru vero doğru vero doğru vero vero zorlukla quasi zorlukla quasi zorlukla quasi toprak suolo toprak suolo toprak suolo toprak suolo college college universita universita college universita college universita casa. incidente. case. incidente. casa. incidente. casa. incidente. chance. opportunità. chance. opportunità. chance. Opportunità Tengerei Pentola Tengerei Pentola Tengerei Pentola Tengerei Pentola Saig Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Köpekbalu Squalo Köpekbalu Squalo Köpekbalu Squalo Köpekbalu Squalo Sure Mentre Sure Mentre Sure Mentre Sure Mentre Doğru Vero Doğru Vero Zorlukla Quasi Zorlukla Quasi Toprak Suolo Toprak Suolo Kolej Università Kolej Università Casa Incidente Casa Incidente Chance Opportunità Chance Opportunità Tengerei Pentola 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 Saig Rispetto Saig Rispetto Köpekbalu Squalo Squalo Köpekbalu Squalo Squalo Sure Mentre Sure Mentre Mentre Kıdemli Anziano Kıdemli Anziano Kıdemli Anziano Kıdemli Anziano Yükseltmek Aumentare Yükseltmek Aumentare Yükseltmek Aumentare Yükseltmek Aumentare İçinde Entro İçinde Entro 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 Hola Solito Hola Solito Hola Solito Paket Pacco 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 Hücre Cellula Hücre Cellula Hücre Cellula Hücre Cellula Salon Sala Salon Sala Salon Sala Salon Sine Confine Sine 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 Confine Sine Confine Dışında Trâne Dışında Trâne Dışında Dışında Trâne Uyanmak Zvegliare Uyanmak Zvegliare Uyanmak Zvegliare Uyanmak Zvegliare Kıdemli Anziano Kıdemli Anziano Yükseltmek Aumentare Yükseltmek Aumentare İçinde Entro İçinde Entro Ola Solito Ola Solito Paket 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 Hücre Cellula Hücre Cellula Salon Sala Salon Salon Sala Sinir Confine Sinir Confine Dışında Trane Dışında Trane Uyanmak Svegliare Uyanmak Svegliare Servet Ricchezza Servet Ricchezza Servet Servet Ricchezza Lahana Cavolo Lahana Cavolo Lahana Cavolo Lahana cavolo e il minde tendere e il minde tendere e il minde tendere e il minde gerekli necessario gerekli necessario Gerecli. Necessario. Gerecli. Necessario. Aslında. Infatti. Aslında. Infatti. Aslında. Aslında. Infatti. Dì. Linguaggio. Dì. Linguaggio. Dì. Linguaggio. Dì. Linguaggio. Ciava. Sforzo. Ciava. Sforzo. Ciava. Sforzo. Ciava. Sforzo. Cormac. Proteggere. Cormac. Proteggere. Cormac. Proteggere. Cormac. Proteggere. İşletmek. Operare. İşletmek. Operare. İşletmek. operare gurenek costume gurenek costume gurenek costume gurenek costume servet riquezza servet riquezza lahana cavolo lahana cavolo eğiliminde tendere eğiliminde tendere gerekli necessario gerekli necessario aslunda infatti aslunda infatti dil linguaggio dil linguaggio çaba sforzo çaba sforzo kormak proteggere kormak proteggere işletmek operare işletmek operare gurenek costume gurenek kostume tedavi etmek trattare tedavi tedavi etmek trattare tedavi etmek trattare tedavi etmek trattare marka marca marka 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 Furtuna Tempesta Üretmek Produrre Üretmek Produrre Üretmek Produrre Üretmek Produrre Val Parente Val Parente Val Parente Val Parente Görünüm Vista Görünüm Vista Görünüm Vista Cerceve Telaio Cerceve Cerceve Telaio Cerceve Cerceve spezzatura rango celebrare celebrare tedavi etmek trattare marca marco furtuna tempesta furtuna tempesta üretmek produrre üretmek produrre bal parente bal parente görünüm vista görünüm vista cerçeve telaio cerçeve telaio spezzatura spezzatura rango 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 celebrare celebrare iklim klima iklim klima övgü övgü lode övgü iletişim kurmak iletişim kurmak comunicare iletişim kurmak comunicare bun lande opet bun lämüllü depresso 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 sveglio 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 iplique filo iplique filo iplique filo decidere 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 ingresso ospite rota itinerario rota itinerario rota itinerario iklim klima iklim klima övgü lode övgü lode iletişim kurmak comunicare iletişim kurmak comunicare bunalımlı depresso bunalımlı depresso uyanık sveglio uyanık sveglio iplique filo iplique filo kararver decidere kararver decidere giriş ingresso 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 ev sahibi ospite ev sahibi ospite rota itinerario rota itinerario design modello design modello design modello design modello amac scopo amac scopo amac scopo amac scopo kaba maleducato kaba maleducato kaba maleducato kaba maleducato baharatl speziato baharatl speziato baharatl speziato baharatl speziato kapak coperchio kapak coperchio kapak coperchio kapak coperchio irel locale irel locale irel locale irel locale deluso hayal kırıklığına uğramış deluso hayal kırıklığına uğramış deluso hayal kırıklığına uğramış deluso sadaka karita sadaka karita sadaka karita sadaka karita aciklamak aciklamak spiegare aciklamak spiegare aciklamak spiegare aciklamak tartışma Discussione Tartusma Discussione Tartusma Discussione Tartusma Discussione Disseign Modello Disseign Modello Amac Scopo Amac Scopo Maleducato Maleducato Speziato Speziato Copac Coperchio Copac Coperchio Liral Locale Liral Locale Hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayal kırıklığına uğramış Deluso Sadaka Carita Sadaka Carita Açıklamak Spiegare Açıklamak Spiegare Tartusma Discussione Tartusma Discussione Izkilemek Impressionare Izkilemek Impressionare Izkilemek Impressionare Izkilemek Impressionare moltiplicare risultato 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 anima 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 balamac allacciare balamac allacciare balamac allacciare balamac allacciare bütün totale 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 salamac fornire salamac fornire salamac fornire salamac fornire tamiretmec riparazione tamiretmek riparazione tamiretmek riparazione tamiretmek riparazione viraj viraj piegare viraj piegare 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 l-nade chipmage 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 וש fia rло Hanima Bağlamak Allacciare Bütün Totale Sağlamak Fornire Tamiretmek Riparazione Viraj Piegare Topluluk Comunità Düz Piatto Düz Piatto Düz Piatto Piatto Cret Disco Cret Disco Cret Disco Cret Disco Ait Appartenere Ait Appartenere Ait Appartenere Ait Di valore Di valore Di valore Yeretmak Creare Yeretmak Creare Yeretmak Creare Caldus Rimuovere Caldus Rimuovere Caldus Caldus Rimuovere Gerçi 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 Anche si Gerçi Anche si Gerçi Anche si Completare Sperimentare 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 Görünmek Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Görünmek Sembrare Düz Piatto Düz Piatto Piatto Disco Piatto Disco Ait Appartenere Ait Appartenere Değer Di valore Değer Di valore Yaratmak Creare Yaratmak Creare Kaldır Rimuovere Kaldır Rimuovere Gerçi Anke si Gerçi Anke si Tamamlayans Completare Tamamlayans Completare Dine Sperimentare Dine Sperimentare Görünmek Sembrare Sembrare Görünmek Sembrare Shashurtmak Confuso Shashurtmak Confuso Shashurtmak Confuso Shashurtmak Confuso Atamak Nominare Nominare Atamak Nominare Atamak Nominare Atamak Nominare Gecikme Retardo Gecikme Retardo Gecikme Retardo Gecikme Retardo fiat prezzo fiat prezzo fiat prezzo fiat prezzo seppellire gommek seppellire gommek seppellire dineim esperienza dineim esperienza dineim esperienza dineim esperienza cadar fino cadar fino cadar fino cadar fino scichiathe lamentarsi scichiathe lamentarsi scichiathe lamentarsi scichiathe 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 confuso scichiathe Confuso. Atamak. Nominare. Atamak. Nominare. Tıbb. Medico. Tıbb. Medico. Gecikme. Retardo. Gecikme. Retardo. Fiat. Prezzo. Fiat. Prezzo. Gömmek. Seppellire. Gömmek. Seppellire. Dineyim. Esperienza. Dineyim. Esperienza. Kadar. Fino. Kadar. Fino. Sikahiyet. Sikahiyet. Lamentarsi. Sikahiyet. Lamentarsi. Cubu. Bacchette. Cubu. Bacchette. Express. Esprimere. Express. Esprimere. Express. Esprimere. Express. Esprimere. Vilge. Documento. Vilge. Documento. Vilge. Documento. Sikahiyet. Azienda. Sikahiyet. Azienda. Sikahiyet. Azienda. Sikahiyet. Azienda. Sikahiyet. Sebbene. Olmas narame. Sebbene. Oran. Vota. Oran. Vota. Oran. Vota. Oran. Vota. Borg. Prestito. Borg. Prestito. Borg. Prestito. Borg. Prestito. Jastek. Cushino. Jastek. Cushino. Jastek. Cushino. Cushino. Ves tokuš? Iskambio. Dejiš tokuš? Iskambio. Dejiš tokuš? Iskambio. Iskambio. Kabunet. Ammettere. Kabunet. Ammettere. Kabunet. Ammettere. Kabunet. Aumettere Acush Flusso Acush Flusso Acush Flusso Acush Flusso Express Esprimere Express Esprimere Belge Documento Belge Documento Shirkette Azienda Shirkette Azienda Olmasına rağmen Sebbene Olmasına rağmen Sebbene Oran Vota Oran Vota Borç Prestito Borç Prestito Yastık Cushino Yastık Cushino Değiştokuş Scambio Değiştokuş Scambio Kabunet Aumettere Kabunet Aumettere Akış Flussu Akış Flussu Few Dağa Dorsu Für Thener Abortas Pay Burk Subtosu Auma tesoro, casine, tesoro, casine, tesoro, casine, tesoro. Katsip, impiegato, katsip, impiegato, katsip, impiegato. Annashtukm, affare, annashtukm, affare, pay, condividere, pay, condividere, pay. Condividere, yarışmak, competere, yarışmak, competere, aldatmak, ingannare, aldatmak, ingannare. Servis, servire. Servis, servire. Servis, servire. Servis, servire. Karmašk, complesso. Karmašk, complesso. Karmašk, complesso. Karmašk, complesso. Zaraš. danno piuttosto tesoro tesoro impiegato affare condividere yarışmak competere aldatmak servire servire karmaşık complesso karmaşık yapmak trasmissione yapmak başkan capitale do you senso do you senso do you senso do you senso abone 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 pari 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 lab yayın yayın yapmak yapmak Eseguire Yapmak Eseguire Başken Capitale Başken Capitale Duyo Senso Duyo Senso Bahis Scommessa Bahis Scommessa Utanmış Si vergogna Utanmış Si vergogna Işaret Marchio Işaret Marchio Kastan Kastatlı Deliberato Kastan Kastatlı Deliberato Eşit Pari Eşit Pari Heijanl Eccitato Heijanl Eccitato Hap Pillola Hap Pillola Hap Pillola Hap Pillola mentions Chargettme Carica Chardetme Carica Chargettme Carica Carica Chargettme Carica signore conusma conversazione conusma conversazione conusma conversazione conversazione oscar soldato oscar soldato oscar Soldato Oskar Soldato Uzai Spazio Uzai Spazio Uzai Spazio Uzai Spazio Isrmak Mordere Isrmak Mordere Isrmak Mordere Isrmak Mordere Tamas Contatto Tamas Contatto Tamas Contatto Tamas Contatto Tabacca Foglio Tabaka Foglio Tabaka Foglio Tabaka Foglio Basun Stampa Basun Stampa Basun Basun Stampa App Pillola App Pillola Chargett Carica Chargett Carica Kral Signore Kral Signore Conuśma Conversazione Conuśma Conversazione Oscar Soldato Oscar Soldato Uzay Spazio Uzay Spazio Isrmak Mordere Isrmak Mordere Tamaz Contatto Temaz Contatto Tabaka Foglio Tabaka Foglio Basun Basun Stampa Basun Stampa Geniş Amupio Geniş Amupio Geniş Amupio Geniş Amupio Basar Basar Olmak Avere Successo Besar Olmak Avere Successo Basar Olmak Avere Successo Besar Olmak attraverso attraverso capitano capitano rubare chelmack rubare chelmack rubare chelmack rubare kanat alla kanat alla kanat alla kanat alla chelmack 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 Fasci no Cekicilic Fasci no Ordu Esercito Ordu Esercito Ordu Esercito Ordu Esercito Gök gürültisi Tuono Gök gürültisi Tuono Gök gürültisi Tuono Gök gürültisi Tuono Cialiskan Diligente Cialiskan Diligente Cialiskan Diligente Cialiskan Diligente Genish Amo più Genish Amo più Başarılı olmak Avere successo Başarılı olmak Avere successo Vasitasiyle Atraverso Vasitasiyle Atraverso Capitano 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 FASCINO ORDO ESERCITO ORDO ESERCITO GÖKGÜRÜLTÜSÜ TUONO GÖKGÜRÜLTÜSÜ TUONO CALIŞKAN DILIGENTE CALIŞKAN DILIGENTE OLMADIKCIA SALVO CHEI OLMADIKCIA SALVO CHEI OLMADIKCIA SALVO CHEI OLMADIKCIA SALVO CHEI KEŞFITMEK SKOPRIRE KEŞFITMEK SKOPRIRE KEŞFITMEK SKOPRIRE KEŞFITMEK SKOPRIRE SÖS VERMEK SÖS VERMEK DE GIGANTE DE GIGANTE TIMBEL PIGRO TIMBEL PIGRO TIMBEL PIGRO SINIC NERVOSO SINIC NERVOSO SINIC NERVOSO SINIC NERVOSO TANIDIK FAMILIARE TANIDIK FAMILIARE TANIDIK FAMILIARE TANIDIK FAMILIARE KALABOLIK FOLLA KALABOLIK FOLLA KALABOLIK KALABOLIK FOLLA MOBILYA MOBILIA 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 HOSTOLOG Malattia Hastalık Malattia Hastalık Malattia Hastalık Malattia Olmadıkça Salvo ki Olmadıkça Salvo ki Keşfetmek Skoprire Keşfetmek Skoprire Sözvermek Promettere Sözvermek Promettere De Gigante De Gigante Timbel Pigro Timbel Pigro Sinir Nervoso Sinir Nervoso Tanıdık Familiare Tanıdık Familiare Kalabalık Folla Kalabalık Folla Mobilya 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 Hastalık Hastalık Malattia Hastalık Malattia Yuva Nido Yuva Nido Yuva Nido Yuva Nido Geçirmek Revisione Gözden Geçirmek Revisione Gözden Geçirmek Revisione Okanus Okanus Oceano Okanus Öçeano Okanus Oceano Okanus Belki forse Ada isola isola mezun olmak diplomato mezun olmak diplomato belediye başkanı sindeko belediye başkanı sindeko belediye başkanı sindeko belediye başkanı sindeko kök radice kök radice kök radice kök radice this is muto this is muto this is muto this is muto k sabbia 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 yuva nido yuva nido gözden geçirmek revisione gözden geçirmek revisione ocean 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 belki forse belki forse ada isola ada isola mezun olmak diplomato mezun olmak diplomato belediye başkanı sindeko belediye başkanı sindeko kök radice kök radice this is muto this is muto kum sabbia kum sabbia sorun guaio sorun guaio sorun guaio sorun guaio zorun kapamac kapamac kiusu kapamac kiusor kapamac chiusor 杀 자 uykuda addormentato lavanderia lavanderia gezegen pianeta superficie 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 crudo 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 costo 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 sorun guayo sorun guayo capamac chiuso capamac chiuso uykuda addormentato uykuda addormentato lavanderia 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 gezegen pianeta gezegen gezegen pianeta parare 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 doccia doccia maliette costo maliette costo a netto a netto a netto parare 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 saray palazzo saray palazzo saray palazzo halka açık público ha quacic publico halka açık público halka açık pubblico secondo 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore arduza colpa arduza colpa arduza colpa arduza colpa pedie regalo pedie regalo pedie regalo pedie regalo resmo omea informale resmo omea informale resmo omea informale hafiz mite mite hafiz mite hafiz mite a netto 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 conluc ospite conluc ospite sarai sarai palazzo sarai palazzo halkacic pubblico halkacic pubblico gore secondo gore secondo alt parte inferiore alt parte inferiore arduza colpa arduza colpa pedie regalo regalo resmo omea informale resmo omea informale hafif mite hafif mite yetişkin adulto yetişkin adulto yetişkin adulto yetişkin adulto chube ramo chube ramo chube ramo chube ramo chöl diserto chöl diserto chöl diserto chöl diserto adil giusto adil giusto adil giusto adil giusto grado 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 snuf grado anık Immadiato. Immadiato. Sentiero. Sentiero. Damak zevki. Gusto. Damak zevki. Gusto. Damak zevki. Gusto. Damak zevki. Gusto. Utvermek. Consigliare. Utvermek. Consigliare. Utvermek. Consigliare. Sakin. Calma. Sakin. Kalma. Sakin. Kalma. Yetişkin. Adulto. Ramo. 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 Cio. Deserto. Adil. Giusto. Adil. Giusto. Sf. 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 Grado. Sf. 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 Zf. Sf. Sf. Shim. Sf. Consigliare. Salkin. Calma. Salkin. Calma. Shetan. Diavolo. Shetan. Diavolo. Shetan. Diavolo. Shetan. Diavolo. Basharsus. Fallire. Basharsus. Fallire. Basharsus. Fallire. Dilbilgis. Grammatica. Dilbilgis. Grammatica. Dilbilgis. Grammatica. Grammatica Uluslararası Internazionale Ruhali Umore Ruhali Umore Ruhali Umore Ruhali Umore Barış Pace Barış Pace Barış Pace Barış Pace Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Vergi Imposta Vergi Imposta Vergi Imposta Vergi Imposta Kork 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 Impon Annulla Shetan Diavolo Shetan Diavolo Başarısız Fallire Başarısız Fallire Dil bilgisi Grammatica Dil bilgisi Grammatica Uluslararası Internazionale Uluslararası Internazionale Ruhali Umore Ruhali Umore Barış Pace Barış Pace Basit Semplice Basit Semplice Vergi Imposta Vergi Imposta Korkmuş Impaurito Korkmuş Impaurito Iptaletmek Annulla Iptaletmek Annulla Zor Difficile Zor Zor Difficile Zor Difficile Zor Difficile Favore Favore Iptaletmek Favore Iptaletmek Favore Iptaletmek Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Takdim etmek Intradurre Taktim etmek Intradurre Taktim etmek Intradurre Taktim etmek Intradurre Hareket Movimento Hareket Movimento Hareket Movimento Hareket Movimento singolo, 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 singolo. cosmo, scavare, cosmo, scavare, cosmo, scavare, adam, compagno, adam, compagno, adam, compagno, adam, compagno, baccal, drogheria, baccal, drogheria, baccal, drogheria, zor, difficile, zor, difficile, iyilik, favore, iyilik, favore, selamlamak, salutare, selamlamak, salutare, takdim etmek, introdurre, takdim etmek, introdurre, hareket, movimento, hareket, movimento, singolo, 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 c'è, cosa, c'è, cosa, c'è, cosmo, scavare, cosmo, scavare, Adam. Compagno. Adam. Compagno. Baccal. Drogheria. Baccal. Drogheria. Damage. Ferro. Damage. Ferro. Damage. Ferro. Trnac. Ciodo. Trnac. Ciodo. Trnac. Ciodo. Pietà. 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 Lavabo. Lavello. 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 Incolla. Sallamac. Scuotere. Scuotere. Arac. Strumento. Arac. Strumento. Arac. Strumento. Strumento. Tava. Soffitto. Tava. Soffitto. Tava. Soffitto. Tava. Soffitto. Dozzine. Dozzina. Dozzine. Dozzina. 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 Nihai. Finale. Nihai. Finale. Finale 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 Damage Ferro Damage Ferro Ternak Chiodo Ternak Chiodo Yazg Pietà Lavabo Lavello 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 Yapıştırmak Incolla Yapıştırmak Incolla Sallamak Scuotere Sallamak Scuotere Arac Strumento Arac Strumento Tavan Soffitto Tavan Soffitto Dozine Dozzina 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 Nihai Finale Nihai Finale Zemin Terra Zemin Terra Zemin Terra Zemin Terra Stretto Zer Veleno Zer Veleno Zer Veleno Zer Veleno Hier Posto Posto Hier Posto Hier Posto Genel toplam Totale Genel toplam Totale Genel toplam Totale Genel toplam Totale Ayrıca Hanke Ayrıca Hanke Ayrıca Hanke Ayrıca Hanke Cerimonia Ilacce Droga Ilacce Droga Ilacce Droga Ilacce Droga Ucci Volo Ucci Volo Ucci Volo Ucci Volo Clavus Guida Clavus Guida Clavus Guida Clavus Guida Zemin Terra Zemin Terra Dar Stretto Dar Stretto Zer Veleno Zehir Veleno Yer Posto Yer Posto Genel toplam Totale Genel toplam Totale Ayrı Ayrıca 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 Hanke Tören Cerimonia Tören Cerimonia Illagio Droga Illagio Droga Uccius Volo Uccius Volo Clavus Guida Clavus Guida Ulus Nazione Ulus Nazione Ulus Nazione Ulus Nazione Nufus Popolazione Nufus Popolazione Nufus Popolazione Nufus Popolazione Duru SITUAZIONE SITUAZIONE TIGARET COMMERCIO TIGARET COMMERCIO EELENDIRMEK DIVERTIRE EELENDIRMEK DIVERTIRE KARAKTER PERSONAGIO PERSONAGIO SIRASINDA DURANTE SER ALLUVIONE SER ALLUVIONE ALLUVIONE ABITUDINE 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 PARTIRE AYRILMAK PARTIRE ULUS NAZIONE ULUS NAZIONE NUFUS NUFUS POPULAZIONE NUFUS POPULAZIONE DURUM SITUAZIONE SITUAZIONE DURUM SITUAZIONE TIGARET COMMERCIO EELENDIRME TIGARET EELENDIRMEK DIVERTIRE EELENDIRMEK DIVERTIRE KARAKTER PERSONAGIO KARAKTER PERSONAGIO SIRASINDA DURANTE SIRASINDA DURANTE SEL ALLUVIONE SEL ALLUVIONE ALIŞKANLIK ABITUDINE ALIŞKANLIK ABITUDINE AYRILMAK PARTIRE DONAMMO MARINA MILITARE DONAMMO MARINA MILITARE DONAMMO MARINA MILITARE DONAMMO MARINA MILITARE PUDRA POLBERE PUDRA POLBERE PUDRA polvere, pudra, polvere, begere, abilità, begere, abilità, begere, abilità, begere, abilità, uniforme, uniforme, oggi, angolo, oggi, angolo, oggi, angolo, oggi, angolo, oggi. angolo, capo, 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 un, farina, un, farina, un, farina, sap, maniglia, sap, maniglia, sap, maniglia, sap, maniglia, sap, maniglia, Lunghezza Comcio Vicino di casa Comcio Vicino di casa Comcio Vicino di casa Comcio Vicino di casa Donamo Marina militare Donamo Marina militare Pudra Polvere Pudra Polvere Becere Abilità Becere Abilità Uniforma Uniforme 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 Oggi Angolo Oggi Angolo Capo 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 Un Farina Un Farina Sap Maniglia Sap Maniglia Maniglia Uzunluk Lunghezza Uzunluk Lunghezza Comcio Vicino di casa Comcio Vicino di casa Targia Preferire Targihetmek Preferire Targihetmek Preferire Targihetmek Preferire preferire köle schiavo köle schiavo köle schiavo köle schiavo birum unità birum unità birum unità birum unità denghe equilibrio denghe equilibrio denghe equilibrio denghe equilibrio kartal aquila kartal kartal aquila kartal aquila odak messa a fuoco odak messa a fuoco odak messa a fuoco odak olmak a cadere olmak a cadere olmak a cadere olmak a cadere sevier livello sevier livello sevier livello sevier livello ne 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 asil principale asil principale asil principale asil principale tercih etmek preferire tercih etmek preferire köle schiavo köle schiavo birim unità birim unità denge equilibrio denge equilibrio kartal aquila kartal aquila odak messa messa a fuoco odak messa a fuoco olmak a cadere olmak a cadere sevier livello sevier livello ne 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 asil principale asil principale caima scivolare caima scivolare caima scivolare caima scivolare e universo e universo e universo e universo barbash barbiere barbash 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 barbiere Ipogiu. Traccia. Ipogiu. Traccia. Ipogiu. Traccia. Dilsec. Gomito. Dilsec. Gomito. Dilsec. Gomito. Dilsec. Gomito. Cubet. Vigore. Cubet. Vigore. Cubet. Vigore. Genet. Paradiso. Genet. Paradiso. Genet. Paradiso. Genet. Paradiso. Meti melein. Probabile. Meti melein. Probabile. Meti melein. Probabile. Caffa salama, cenno. Principe. Caffa salama, scivolare, universo, universo, barbiere, barbiere, ipoju, traccia. Dilsec, gomito, cubet, vigore, cubet, vigore, gennet, paradiso, gennet, paradiso. Caffa salama, cenno. Caffa salama, cenno. Principe. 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 Fumo, domani, fumo, domani, fumo, domani, fumo. üst, superiore, üst, superiore, üst, superiore, kömür, carbone, kömür, carbone, kömür, carbone, element, elemento, element, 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 elemento, tarice, storia, tarice, storia, tarice, storia storia liste elenco liste elenco liste elenco liste elenco prussus liscio prussus liscio prussus liscio prussus liscio irritato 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 ortak comune ortak comune ortak comune ortak comune ades domani fumo domani fumo liste superiore liste superiore comune carbone comune carbone Eleman. Elemento. Elemento. Tarice. Storia. Tarice. Storia. Liste. Elenco. Liste. Elenco. Pyrussus. Liscio. Pyrussus. Liscio. Irsgun. Irritato. Irsgun. Irritato. Ortac. Comune. Ortac. Comune. Vasca. Altro. Başca. Altro. Yabande. Straniero. Yabande. Straniero. Yabande. Straniero. Yabande. Straniero. delico buco delico buco delico buco ricordare il par avviso toplum società toplum società toplum società utile Utile Kullanışlı Utile Kullanışlı Utile Imrenme Invidia Imrenme Invidia Imrenme Invidia Imrenme Invidia Ileri Via Ileri Via Ileri Via Ileri Via Onur Onore Onur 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 Onore Kilit Serratura Kilit Serratura Kilit Serratura Kilit Serratura Yabancı Yabancı Straniero Yabancı Straniero Delik Buco Delik Buco Hatırlatmak Ricordare Hatırlatmak Ricordare Ilbar Avviso Ilbar Avviso Toplum Società Toplum Società Kullanışlı Utile Kullanışlı Utile Imrenme Invidia Imrenme Invidia Ileri Via Ileri Via Onur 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 Kullit Serratura Kullit Serratura Yeni Romanzo Yeni Romanzo Yeni Romanzo Yeni Romanzo Role Ruolo Role Ruolo Role Ruolo Role Ruolo Usal Speciale Usal Speciale Usal Speciale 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 Zafer Vittoria Zafer Vittoria Zafer Zafer Vittoria Nyanunda Nyanunda Acanto falla Yenunda Te executive S bamboo Darling Esa Tabii Cotone pambuc cotone pambuc cotone pambuc cotone aslama lupolo aslama lupolo aslama aslama lupolo anna Principale huge principale sumin noci summi noci summi noci summi Noce Kürek çekmek Riga Kürek çekmek Riga Kürek çekmek Riga Kürek çekmek Riga Yeni Romanzo Yeni Romanzo Rol Ruolo Rol Rol Özel Speciale Özel Speciale Zafer Vittoria Zafer Vittoria Yanında Accanto Yanında Accanto Pambuk Cotone Pambuk Cotone Atlama Luppolo Atlama Luppolo Ana Principale Ana Ana Principale Somum Noce Somum Noce Kürek çekmek Riga Kürek Riga Adım Paso Adım Paso Adım Paso Adım Paso Köl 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 Villaggio Köl Villaggio Köl Villaggio Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Etkinlik Evento Etkinlik Evento Etkinlik Etkinlik Evento Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Anjak Però Anjak Però Anjak Però Anjak però maschio teclis teclis ovmak strofinare ovmak strofinare ovmak strofinare ovmak strofinare bene ancora bene ancora bene ancora ancora ad passo ad passo passo donmak congelare anjak però anjak però erkek maschio erkek maschio teclis teclis offrire teclis offrire ovmak strofinare ovmak strofinare bene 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 ancora fatura conto fatura conto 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 heejaan heejaan nandermak eccitare heejaan nandermak eccitare heejaan nandermak eccitare kazanje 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 guadagno kazanje guadagno kazanje guadagno hayaletmek immaginare hayaletmek immaginare hayaletmek immaginare hayaletmek immaginare tavoš maniera tavoš maniera tavoš maniera tavoš maniera si paris ordine si paris ordine si paris ordine si paris ordine casa sicuro casa sicuro casa sicuro casa sicuro vrush sciopero vrush sciopero vrush sciopero vrush sciopero budai grano budai grano budai grano budai grano fatura conto fatura conto cesaret coraggio cesaret coraggio heijan nandarmak eccitare heijan nandarmak eccitare kazanç guadagno kazanç guadagno hayaletmek imaginare hayaletmek imaginare tavur maniera tavur maniera si paris ordine si paris ordine casa sicuro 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 vrush sciopero vrush sciopero budai grano budai grano suçulama colpa suçulama colpa suçulama colpa suçulama colpa ecni raccolto ecni raccolto ecni raccolto ecni raccolto esercizio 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 Boşluk Divario Boşluk Divario Boşluk Divario Boşluk Divario Onemli Importante Onemli Importante Onemli Importante Onemli Importante Evlenmek Sposare Evlenmek Sposare Evlenmek Sposare Evlenmek Sposare Kind Proprio Kind Proprio Kind Proprio Kind Proprio Kıyt etmek Salvare Kıyt etmek Salvare Kıyt etmek Salvare Kıyt etmek Salvare Konu Soggetto Konu Soggetto Konu Soggetto Konu Soggetto F팝 Hernesam Ogni Volta Hernesama Ogni Volta Hernesama Ogni Volta H Witness One colpa raccolto esercizio esercizio divario önemli importante evlenmek sposare kendi proprio salvare salvare soggetto ogni volta ogni volta darbe sofio darbe sofio darbe sofio darbe sofio sevgilim tesoro sevgilim tesoro sevgilim tesoro sevgilim tesoro varolmak esistere varolmak esistere varolmak esistere varolmak esistere artermak aumentare artermak aumentare artermak aumentare artermak aumentare much incontro much incontro much incontro ar dolore ar dolore ar dolore ar dolore gizli segreto gizli segreto gizli segreto gizli segreto toplam somma toplam somma toplam somma toplam somma olup olmadığını s olup olmadığını s olup olmadığını s olup olmadığını s bomba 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 Darbe Sofio Sevgilim Tesoro Varolmak Esistere Artermak Aumentare Artermak Aumentare Much Incontro Much Incontro Arr Dolori Arr Dolori Gizli Segreto Gizli Segreto Toplam Somma Toplam Somma Olup olmadığını Se Olup olmadığını Se Bomba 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 Öl Morto Öl Morto Öl Morto Öl Morto Indipendente Bamses Indipendente Yemek Pasto Yemek Pasto Yemek Pasto Yemek Pardon Perdona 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 Mirkac Parecchi parecchi saggezza acido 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 sebebolmac causa sebebolmac causa sebebolmac causa dipendere bağımlı dipendere bağımlı dipendere ölü morto ölü morto bağımlı indipendente yemek pasto yemek pasto pardon perdona pardon perdona mirkac parecchi mirkac parecchi queruk koda queruk koda bi •k bi saggezza bi figة saggezza acid acido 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 Sebebolmak. Causa. Sebebolmak. Causa. Banl. Dipendere. Banl. Dipendere. Zarf. Busta. Zarf. Busta. Zarf. Busta. Sochlu. Colpevole. Sochlu. Colpevole. Sochlu. Sochlu. Colpevole. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Gerectin. Dovere. Gerectin. Dovere. Gerectin. Dovere. Gerectin. Dovere. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Sanmi me. Sincero. Isle mek. Traccia. Isle mek. Traccia. Isle mek. Traccia. Isle mek. Traccia. Begnmek. Aumirare. Begnmek. beingmak. Amirare. Begnmek. Amirare. Meydanokuma. Sfida. Meydanokuma. Sfida. Meydanokuma. Sfida. Meydan okuma Sfida Tânâmlamak Descrivere Tânâmlamak Descrivere Tânâmlamak Descrivere Tânâmlamak Descrivere Zarf Busta Zarf Busta Suçlu Colpevole Suçlu Colpevole Ders Conferenza Ders Conferenza Gerectine Dovere Gerectine Dovere Cerek Trimestre Cerek Trimestre Samimi Sincero Samimi Sincero Islemek Traccia Islemek Traccia Begenmek Ammirare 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 Meydan okuma Sfida Meydan okuma Sfida Tânâmlamak Descrivere Tânâmlamak Descrivere Tânâmlamak Ammirare Tânâmlamak Ammirare Tânâmlamak Asmak Appendere Tânâmlamak Superare Tânâmlamak Superare Tânâmlamak Superare Tânâmlamak Superare Tânâmlamak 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 tradizione avantage vantaggio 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 vatandas cittadino vatandas cittadino vatandas Cittadino Cittadino Arzu etmek Desiderio Arzu etmek Desiderio Arzu etmek Desiderio Arzu etmek Desiderio Chesn Esatto Chesn Esatto Chesn Esatto Chesn Esatto Liman Porto Liman Porto Liman Porto Liman Porto Cevre Ambiente Cevre Ambiente Asmak Appendere Asmak Appendere Üstesindem gelmek Superare Üstesindem gelmek Superare Nadire Raramente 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 Gelinek Tradizione Gelinek Tradizione Avantaj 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 Vantaj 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 esatto, liman, porto, liman, porto, mantıksal, logico, mantıksal, logico, mantıksal, logico, mantıksal, logico, soluk, pallido, soluk, pallido, soluk, pallido, teskimalmak, ricevere, teskimalmak, ricevere, teskimalmak, ricevere, teskimalmak, ricevere, sosyal, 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 mezzi di trasporto ismarmek permettere ismarmek permettere ismarmek permettere ismarmek confrontare karşılaştırmak confrontare odamak dedicare odamak dedicare odamak dedicare derece estensione derece estensione topuk tacco mantıksal logico mantıksal soluk pallido soluk pallido teskimalmak ricevere teskimalmak ricevere sosyal sociale social sociale taşmacılık mezzi di trasporto ismarmek permettere ismarmek permettere karşılaştırmak confrontare karşılaştırmak confrontare odamak dedicare odamak dedicare derece estensione derece estensione topukardo topuk akciar polmone akciar polmone akciar polmone akciar polmone hasta paziente hasta paziente hasta paziente hasta paziente volgüe regione volgüe in regione bogüe in regione musik resolvere musik resolvere Risolvere. Fiducia. Fiducia. Quantità. Quantità. Oluşturmak. Comporre. Oluşturmak. Comporre. Farklı. Farklı Ücret Büyük ölçüde Altamente Polmone Paziente Bölge Regione Risolvere Güven Fiducia Miktar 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 Quantità Oluşturmak Comporre Oluşturmak Comporre Farklı Diverso Farklı Diverso Ücret Tariffa Ücret Tariffa Büyük ölçüde Büyük ölçüde Altamente Yönetmek Yönetmek Gestire Yönetmek Rimpiangere Rimpiangere Dolorante Boğaz Dolorante Boğaz Dolorante Boğaz Dolorante Üzerinde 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 Sopra Üzerinde Antenato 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 Concentrarsi Yönetmek Concentrarsi Febbre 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 Keralama Assumere Keralama Assumere Massif Massiccio Massif Massiccio Massif Massiccio Massiccio Duna Periodo Duna Periodo Duna Periodo Duna Periodo Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Pişmanlık Rimpiangere Pişmanlık Rimpiangere Boğaz Dolorante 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 Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Ata Antenato Ata Antenato Ioğun Nasymak Concentrarsi Ioğun nasymak Concentrarsi Oteş Febbre Oteş Febbre Keralama Assumere Keralama Assumere Massif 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 Dönem Periodo Dönem Periodo Kalmak Rimanere Kalmak Rimanere Kalmak Rimanere Kalmak Rimanere Cesit Ordinare Cesit Ordinare Cesit Ordinare Cesit Ordinare Nafile Vano Nafile Vano Nafile Vano Uygulamak Applicare Uygulamak Applicare Uygulamak Applicare Uygulamak Applicare Kaibomak Scomparire Kaibomak Scomparire Kaibomak Scomparire Kaibomak Scomparire Kutsal Santo Kutsal Santo Kutsal Santo Kutsal Santo Zip Medicina Zip Medicina Zip Isim Permesso Permesso Easy Permesso Easy Permesso Rispondere. Aspro. Aspro. Calmak. Rimanere. Calmak. Rimanere. Ceciit. Ordinare. Ceciit. Ordinare. Nafile. Vano. Nafile. Vano. Uygulamak. Uygulamak. Aplicare. Kaybolmak. Scomparire. Kaybolmak. Scomparire. Kutsal. Santo. Kutsal. Santo. Tip. Medicina. Tip. Medicina. Izim. Permesso. Izim. Permesso. Cevap. Rispondere. Cevap. Rispondere. Eci. Aspro. Eci. Aspro. Tartusmak. Discutere. Tartusmak. Discutere. Tartusmak. Discutere. Düşünmek. Tenere conto. Düşünmek. Tenere conto. Düşünmek. Tenere conto. Tenere conto. Afet. Disastro. Afet. Disastro Düşkün Affettuoso Düşkün Affettuoso Düşkün Affettuoso Düşkün Affettuoso It haylat Importare It haylat Importare It haylat Importare It haylat Importare Amma Citare Amma Citare Amma Citare Amma Citare Piacere Rapporto Rapporto Personale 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 Farklılık göstermek Variare Farklılık göstermek Variare Farklılık göstermek Variare Farklılık göstermek Variare Tartışmak Discutere Tartışmak Discutere Düşünmek Tenere conto Düşünmek Tenere conto Afed Disastro Afed Disastro Düşkün Düşkün Affettuoso Düşkün Affettuoso Düşkün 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 Piacere Rapporto Rapporto Personel Personale Personale Farklılık göstermek Variare Farklılık göstermek Variare Müşteri Cliente Müşteri Cliente Müşteri Cliente Müşteri Cliente Yıkma Distruggere Yıkma Distruggere Yıkma Distruggere Yıkma Distruggere esportare esportare ajele fretta ajele fretta ajele fretta kayıp perdita kayıp perdita kayıp perdita kayıp perdita yolcu passeggeri yolcu passeggeri yolcu passeggeri yolcu passeggeri kata solino kata solino kata solino akm tendenza akm tendenza tendenza yardım assistere yardım assistere yardım assistere yardım assistere oluşmaktadır oluşmaktadır consistere oluşmaktadır consistere müşteri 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 oluşmaktadır oluşmaktadır consistere müşteri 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 Messaggio. Inquinare. Rikip. Rivale. Rikip. Rivale. Rikip. Rivale. Rikip. Rivale. Evre. Palcoscenico. Evre. Palcoscenico. Evre. Palcoscenico. Palcoscenico. Shiddetri. violento violento tentativo tentativo contenere contenere formale formale insistere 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 reddito messaggio inquinare inquinare rivale rivale palcoscenico palcoscenico violento violento tentativo girişim tentativo içermek contenere içermek contenere biçimsel formale biçimsel formale insistere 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 gomme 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 da cancellare scelic acciaio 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 oj votazione oj votazione yazar autore autore yazar autore yazar autore contrast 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 istekli desideroso istekli desideroso istekli Desideroso. Istekli. Desideroso. Niete et mec. Avere intenzione. Niete et mec. Avere intenzione. Niete et mec. Avere intenzione. Avere intenzione. Cash. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Muscolo. Token. Versare. Token. Versare. Token. Versare. Token. Versare. Aschere. Militare. Aschere. Militare. Silgi. Gomma da cancellare. Silgi. Gomma da cancellare. Celic. Acciaio. Celic. Acciaio. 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 OY. Votazione. OY. Votazione. Yazar. Autore. Yazar. Autore. Contrast. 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 Istekli. Desideroso. Istekli. Desideroso. Niete etmek. Avere intenzione. Niete etmek. Avere intenzione. Cash. Muscolo. Cache. Muscolo. Token. Versare. Token. Versare. Program. Programma. Program. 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 Programma. Form. La. Compete. Vorze. Form. Compet. Forze. Bella. Vita. Bella. Vita. Bella. Vita. Bel Vita Defne Baja Defne Baja Defne Baja Defne Baja Suc Crimine Suc Crimine Suc Crimine Suc Crimine Kazanmak Guadagnare Kazanmak Guadagnare Kazanmak Guadagnare Kazanmak Guadagnare Itch Interno Itch Interno Itch Interno Itch Interno Giza Mistero Giza Mistero Giza Mistero Giza Mistero Secretar Secretario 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 ars fornitura program programma program programma kubitz forza kubitz forza vita defne suç krimine kazanmak guadagnare kazanmak guadagnare iç interno iç interno gizem mistero gizem mistero sekretar sekretario sekretar ars fornitura ars fornitura gizemek vagare gizemek vagare gizemek vagare gizemek vagare oj amaro oj amaro oj amaro oj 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 toj nej oj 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 nativo progetto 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 ingoiare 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 uiarmak avvisare uiarmak avvisare gezmek vagare gezmek vagare ac amaro oggi amaro oggi massas crudele oggi massas crudele duzenne modificare duzenne modificare korkutmak spaventare korkutmak spaventare icat etmek inventare icat etmek inventare yerli nativo yerli nativo proje progetto proje progetto yutmak ingoiare yutmak ingoiare uyarmak avvisare uyarmak avvisare blok blokare blok blokare blok blokare kultus kultura kultus kultura kultus kultus kultura effekt effetto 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 jaket carburante jaket carburante jaket carburante jaket carburante dahil coinvolgere dahil coinvolgere dahil coinvolgere dahil coinvolgere doa natura doa natura doa natura doa natura özellik propietà özellik propietà özellik propietà özellik propietà seçmek seleccionare seçmek seleccionare seçmek seleccionare seçmek seleccionare yemin etmek jurare jemin giurare jemin itmek giurare jemin itmek giurare atk refiuta atk refiuta atk refiuta atk refiuta block block bloccare block bloccare kühtush kultura kühtush kultura Effetto Carburante Dahil Coinvolgere Doa Natura Doa Natura Özellik Propietà Özellik Propietà Seçmek Seleccionare Seçmek Seleccionare Yemin etmek Jurare Yemin etmek Jurare Atık Rifiuto Atık Rifiuto Ödönçelmak Prendere in prestito Ödönçelmak prendere in prestito prendere in prestito yenilgi la sconfitta yenilgi la sconfitta yenilgi la sconfitta yenilgi la sconfitta seçilmiş eleggere seçilmiş eleggere seçilmiş eleggere seçilmiş eleggere funcjion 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 zk gioielli zk gioielli zk gioielli zk gioielli nardyse quasi nardyse quasi nardyse quasi nardyse quasi gurulu orgoglioso gurulu orgoglioso gurulu orgoglioso gurulu orgoglioso gt gravi gt gravi gt gravi gt gravi corcunc terribile corcunc terribile corcunc terribile corcunc terribile silah arma silah arma silah arma silah arma ödünç olmak prendere in prestito ödünç olmak prendere in prestito yenilgü la sconfitta yenilgü la sconfitta seçilmiş eleggere seçilmiş eleggere fonksiyon funksiyon fonksiyon funksiyon zk gioielli zk gioielli nardese quasi nardese quasi gurullu orgoglioso gurullu orgoglioso gt grave gt grave corcunc terribile corcunc terribile silah arma silah arma kısa breve kısa breve kısa breve kısa breve savunmak difendere savunmak difendere savunmak difendere Elettronica Fondo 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 Comune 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 Gölge Ombra Gölge Ombra Gölge Ombra Gola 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 Alamac Piangere Alamac Piangere Alamac Piangere Alamac Piangere Kısa Breve Kısa Breve Savunmak Difendere Savunmak Difendere Elektronik Elettronica Elektronik Elettronica Fond Sermaye Fondo Fond Müşterek Comune Müşterek Comune Meydana Si verificano Meydana Si verificano Kanıtlamak Dimostrare Kanıtlamak Dimostrare Gölge Ombra Gölge Ombra Boaz Gola Boaz Gola Ağlamak Piangere Ağlamak Piangere Yitenekli Capace Yitenekli Capace Yitenekli Capace Yitenekli Capace Kılamak Impiegare Kılamak Impiegare Kılamak Impiegare Kılamak Impiegare Genel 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 Resmi Ufficiale Resmi Ufficiale Resmi Ufficiale Resmi ufficiale punire boinja poinja fosulte sussurro capacità capacità taleb richiesta taleb richiesta taleb richiesta teşvik etmek incoraggiare teşvik etmek incoraggiare yetenekli capace impiegare general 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 resmi ufficiale resmi ufficiale punire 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 poinja poinja per tutto sussurro sussurro capace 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 capacità taleb richiesta taleb richiesta teşvik etmek incoraggiare teşvik etmek incoraggiare nesil generazione nesil generazione nesil generazione nesil condurre görüş opinione görüş opinione görüş opinione görüş opinione satınalma acquista satınalma acquista satınalma acquista satınalma acquista utanç vergoin utanç ter Vergogna, utanche, vergogna, utanche, vergogna, sic, stretto, sic, stretto, sic, stretto, carriere, carriera, carriera Reddetmek Düşman Nemico Düşman Nemico Düşman Nemico Düşman Nemico Globo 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 Ribetmek Condur Görüş Opinione Opinione Satın alma Acquista Satın alma Acquista Utanch Vergogna Utanch Vergogna Sık Stretto Sık Stretto Carriere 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 Reddetmek Negare Reddetmek Negare Düşman Nemico Düşman Nemico Cure Globo Cure Globo